Sì, direi proprio che è immortale, lasciamolo perdere Pillerò questo qui sotto Anche lui è immortale Guarda, così dal completo mi ispira immortalità sto tizio, eh Così dal completo mi ispira immortalità E infatti, guarda, gli immortali li si riconoscono dai completi Comunque, come dicevo, questo ovviamente è immortale, eh, sì Non tutti gli scarsi usano l'immortalità, ma tutti quelli che usano l'immortalità sono scarsi Sì, vabbè, quello sta in un wall breach Pensate quanto devi essere sfigato per usare un wall breach Quel wall breach, poi, in questo periodo storico in cui c'è l'immortalità Ma a sto punto usa l'immortalità, no, eh Comunque, avete visto, l'ho aiutato, sono bravissimo, eh Attenzione, arriva il tizio rosa No, non lo so che sei immortale, tranquillo Non me ne sono accorto Sono tre sessioni avanti a voi, tizi immortali Chi abbiamo qua? Uno che si chiama Son Goku Così a naso, credo siano entrambi immortali Cos'è, un raduno di immortali questo, fammi capire Così a naso, potrebbe essere tranquillamente immort... No? Questa è in passiva ma no Cioè sì ma no... Perfetto, io direi che me ne vado allora Dai, mi raccomando, riprendi il jet così ti possa abbattere di nuovo E ridimostrare che sei scarso come la merda Grazie a tutti Grazie a tutti